Italia 1 Non basta, fate l'amore con il sapone. Sapone nel flacone. Super su. Tu lo prendi, c'è una dose. Super su. È cremoso sulla pelle. Super su. Cosa state facendo? Sto verniciando e Giovanna mi aiuta. Ci vuole pennello grande, ci vuole pennello grande. Non ci vuole un pennello grande, ma un grande pennello, cinghiale. Cinghiale. Cosa? Che cosa? È un altro di affetto. Non è possibile. Tu non sei al lavoro. Ma come non vieni? Ah sì? Io fai come ti dico. Che adesso esco e vado col primo che incontro! Buzza, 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 che buzza.